L principalsi Motivano alla triba! Hmm... Motivano alla triba! Ahhhhhhhhhh... Sani... Hih! Tutto in salative! Not perché mai la scusa! Ah! La, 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 la... Illumination! Qui si? Ah, c'est pas la tua. Ah, c'est pas la tua. Oh, ok. Tiens, tiens la mia! Ti la metà! No, non! Non! Ok, ok. Ilumination! Sì, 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 sì. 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 Scusa! Scusa! C'est l'email! Copo la pucca, marato dei maracos! Wouhou! Ruba, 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 ruba! Bello! Ilumidation! Qui c'est? Yeah! Wouhou! Nono? Tape-toi dans la main! Platino la capache! Ilumidation! Qui c'est? Ilumidation! Qui c'est? Nono, nono, nono! Allo! La cipollata! Bello! Ma! Paloma, no? Bello! Ilumidation! Illumidation! Ehhh! Ok! Ello! Aaaaaah! Ahhhhh! Eeeh! Ah! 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 Eeeh! Oh! Oh! Ah! Eeeh! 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 Ah! Ah! Wuhu! Ah! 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 Grazie a tutti